In questo video abbiamo parlato dell'etimologia della parola ciao, questa forma di saluto informale che in passato era una forma di saluto di tutto rispetto. C'è un'altra parola in italiano che ha un significato decisamente positivo, ma era così anche in passato? Sto parlando della parola bravo. Conosciamo tutti la parola bravo e conosciamo tutti il suo significato. In passato questa parola era usata per indicare una persona che non aveva veramente buone intenzioni. Per esempio, prendiamo l'inizio del romanzo più famoso di Alessandro Manzoni, I Promessi Sposi. All'inizio del romanzo Alessandro, lo chiamo Alessandro perché eravamo amici, proprio così. Alessandro all'inizio di questo romanzo si riferisce agli sgherri di Don Rodrigo chiamandoli bravi. Gli sgherri erano persone armate generalmente a servizio di ricche famiglie. Questi due sgherri, questi due bravi, si presentano ad Don Abbondio per intimargli di non sposare Renzo e Lucia. Si trattava quindi di persone che non avevano buone intenzioni e sicuramente non si trattava di persone generose e oneste. E Alessandro Manzoni li definisce bravi. Quindi usa questa parola con un significato completamente diverso da quello che ha oggi. In realtà, già secoli prima di Manzoni, la parola bravo era usata per indicare una persona arrogante, cattiva, addirittura feroce, malvagia e senza scrupoli. Andiamo a vedere l'etimologia di questa parola. Bravo deriva dallo spagnolo bravo, che significa valente, audace, ma a sua volta sembra che questa parola derivi dalla parola latina barbarus, una parola con cui si identificavano gli stranieri, che erano anche persone rozze, dei selvaggi e spesso anche crudeli. I barbari erano considerate persone rozze e anche crudeli, cattive. Potrebbe derivare anche dalla parola latina praus, che significava proprio malvagio, cattivo. Bravo racchiude quindi l'identità di una persona che è valente e coraggiosa, ma allo stesso tempo malvagia, che attraverso il suo coraggio, la sua malvagità e l'essere senza scrupoli raggiunge ottimi risultati. E questo viene confermato anche nel XVI secolo, quando l'Italia è stato un campo di battaglia preso di mira da tutte le più grandi potenze europee. Era un territorio ambitissimo dalle potenze europee, è stato invaso dai francesi, poi dagli spagnoli e così via. E a quell'epoca chi era bravo era una persona capace, una persona che usava il proprio coraggio, le proprie abilità per vincere, a costo di essere anche cattivi, senza scrupoli. Il significato quindi si è poi evoluto a indicare caratteristiche positive di una persona. Nel significato odierno, bravo indica una persona abile e capace. Francesco è un bravo insegnante, modestamente. Oppure una persona onesta o generosa o educata. Lei è una brava ragazza, quella è brava gente. Ed è una parola anche usatissima nei teatri di tutto il mondo per dimostrare apprezzamento. Abbiamo visto quindi come si è evoluto il significato della parola bravo e come oggi abbia un significato positivo. In realtà ci sono delle parole derivate dalla parola bravo che hanno ancora un'accezione decisamente negativa. E sto parlando dell'espressione notte brava o del sostantivo bravata, una bravata. Una notte brava è una notte all'insegna del rischio e della trasgressione. Una persona che ha passato una notte brava è una persona che non ha fatto cose di cui vantarsi, una persona che ha fatto cose rischiose, trasgressive, una notte brava. Una bravata invece è un atto, un'azione di millanteria che viene fatta per dimostrare il proprio coraggio, le proprie virtù o la propria forza. Antonio ha passato 3 mesi in ospedale per quella bravata in moto.
Antonio ha fatto una bravata in moto, voleva dimostrare di essere forte, bravo e coraggioso e probabilmente è caduto ed è finito in ospedale. Qualcuno ha bruciato i cassonetti della spazzatura. È la solita bravata dei ragazzi del quartiere. È un atto disdicevole, è un'azione fatta per dimostrare forza e coraggio, un'azione di millanteria. Abbiamo visto quindi come queste parole derivano dalla parola bravo e hanno mantenuto l'accezione negativa originaria. Spero che anche questo video sia stato interessante per te. Fammi sapere nei commenti se già conoscevi l'origine di questa parola. Grazie per essere stato o per essere stata qui con me anche oggi. Ti ricordo che sulla pagina Patreon di Vaporetto Italiano troverai il PDF con la spiegazione di questo video, ma troverai anche tantissimi altri materiali come le trascrizioni degli episodi del podcast con il vocabolario più importante usato in contesto. Su Patreon faremo anche delle dirette insieme, faremo giochi, attività di comprensione orale, di memorizzazione del lessico e molto di più. Trovi il link a Patreon qui sotto in descrizione. Ci vediamo molto presto e al prossimo video.